Siamo di nuovo su uno in compagnia di Cowboy, dato che è l'unico che realmente vince in queste partite E oggi ve lo dico, se il Cowboy vince di più di noi, ok, ci meritiamo qualcosa di brutto Sono d'accordo Che dovranno decidere nei commenti, però ci meritiamo qualcosa di brutto Quindi, se tipo, finisce che Cowboy ha due win e tutti noi ne abbiamo una e quindi lui è quello che ha vinto di più Qualcosa di brutto scelto dai commenti Muori! Ragazzi, non so se si capisce Io voglio dire una cosa Che noi stiamo registrando questo video dopo l'altro video di uno Quindi noi siamo freschi di rabbia in questo momento Per voi è passato del tempo, ma noi siamo ancora arrabbiatissimi per quello che è successo, capite? Molto arrabbiati Quindi stessi prendono più due Odiamo tutti i Cowboy Tanto vince la Cowboy Muori di nuovo Ragazzi, guardate che poi fa sette e ve le prendete voi con le carte 250 carte deve avere State calmi Non giochi Calmi Sono arrabbiatissimo io Due pazzi, guarda Allora, che colore c'è? Eh, bravo! To Grazie Eccolo No, non le mie! Ne aveva meno Fere! Dimentica tu, Stefano! Cowboy imbecille, oh Fere, non ridere più Il silenzio Cowboy Ragazzi, io vado a giocare a qualcos'altro Allora, le carte di Fere secondo me sono più belle delle mie Fammi vedere un po' Non lo so Opla No, sono più belle le tue Vero? Me le riprendo, va? Mi piacevano alla fine Però ne ha altri sette, quindi fai attenzione Ok, colore verde Verde, eh? Va bene Non ci posso stare Opla Facciamo così Ok Ok Dai No, volevo cambiare Vabbè Andiamo dall'altra parte Grazie Grazie Prego Ragazzi Stanno succedendo queste brutte Uno Dai Dai, ma perché? Niente Vediamo cosa Ha verde Ah, niente verde Uno Dai, Stefano Ma che vuoi da me? Azzurro È l'unica cosa che avevo Cosa vuoi? Ah, rinuncio Non mi prendo solo più carte Ho dovuto dichiarare il mio colore Oh No, però qualcosa Non so già Ha più due Non ho niente, raga Solo blu No Solo blu E se fosse un bluff? Non ho niente da mettere Non è un bluff Non ho niente da mettere Signori Sarebbe stato meglio che avessi vinto di nuovo cowboy Che inizio Che inizio qua Il cowboy non c'è più Mi ha dato un po' una mano Un po' di assist man Ed è andata subito così Sento un po' di tristezza da parte vostra Sì, moltissima Cioè, noto Sono abbastanza affranto in questo momento Esatto, sì Si nota Si percepisce Mi sento quasi male Qua carte Allora Cosa hai trovato? Scusami Ma perché è così cattivo? Non lo so Perché non sta più vincendo Tieni Più 8 per Steffo Steffo, ti prego Sì Sono bifo Se menti puoi essere contestato Ricordatelo Non parla Non parla Che bello che è stato Mamma mia Guarda Lasciatemi il verso Verso cowboy Comunque Tranquilla Adesso giochiamo su lui e te Ok Fatte Fatte Allora Stanno cercando di copiare Ciò che Va bene Le accetta Stavolta Le accetta Io gli do un'altra sberla Questo No Di nuovo Non ha capito Non ha capito la regola No L'ho capito solo che Mi tanto bleffo Eh ma sei imbecille Gli ho viste prima le tue carte Lo so quanti gialli hai Non è niente Come ambientarsi da solo Parte 1 Cosa vuoi? Eh beh Mi hai fatto perdere me Hai perso anche tu guarda Eh è più cartetto di me comunque Eh sì appunto Abbiamo perso entrambi Cioè è garantito Vieni ti regalo quest'otto verde Caro borsa No mi servirebbe un sette Mi dispiace O uno zero Allora Che ne dici? Di fare No dico così Un cinque Cambia carte Non cambio carte Cambia carte Che io non cambio niente Fino alla morte Beh chissà come mai Allora Facciamo così per adesso Cambia Allora cambio con rosso Deva bene? O zero O sette Ma non hai nulla Eh? Io sì che ho qualcosa No c'è uno zero Rosso E allora usalo Ma no Volevo usarlo dopo Perè Eh che vuoi? Ti ho detto che è questo il verso Vabbè No altro Perché stai fa paura Esatto E fa bene Ok Ok Sempre continui Vabbè Dai pure le carte a fare Tira quello Tira quello zero Tira quello zero Non tirare lo zero Non tirare lo zero Non tirare lo zero Carta cowboy poi Vi ammazzo Dai Perché dovete partire Bravo A tutto verde A tutto verde Se non mettete un verde Vi ammazzo tutti Ve lo giuro Non azzardatevi a mettere un verde Ha due carte verdi Lo fate vincere di nuovo Guarda Porca miseria Ok Non posso mettere nulla No Sì ora sì Allora Io devo cambiare colore Grazie Uh Uh Grazie Però ho tante vendette in mano eh Allora Io Mi prendo questo È tutto verde Steffo No sono cambiate ormai Più che altro Io mi Anche io mi prendo Questo Grazie Sono verdi Sono verdi Sì Fere indecisa Perché se colpisce a me Vincono gli altri No faccio così Va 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 Volevo fare cose Ma alla fine no No Steffo Dai È tutto verde amico Rubamela le carte Uh Bravo Fere Questo è un mosso incredibile Muori Che l'ho poi maledetto Non so il colore di Fere Mark erano le tue carte Tu lo dovresti sapere Oh Oh mio Dio No Oh mio Dio No Mark ha una carta Non mi ricordo già più il colore Sono un cretino Steffo ha un giallo Steffo ha un giallo C'è un spio di tutto Eh le sue erano miste È difficile ricordarlo Mark Ha verde Non t'azzardare Facciamo così Facciamo così Eh l'hai data a Mark Fere Eh vabbè Non mi ha dato nulla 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 Non è che posso pensare solo agli altri Non ha blu Non ha blu e non ha giallo Quindi sono verde e rosse Ok Uno Burca Steffere non può ripattere Non ci credo Muori Steffo Ma mori tu No Volte ne ha prese No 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 Adesso non so che mettere No Ho un po' paura No Vince Mark Eh pensi di sì Vince Mark Ma come vince Mark Ha vinto Vince Mark Vince Mark Porca miseria E lui che fa anche le vinte Steffo Non ti sento Uno a pari eh Amico mio Se non vinco oggi Spacco qualcosa No davvero Oggi Cowboy non informa Sono sempre stata vicina alla vittoria Porca miseria Già dall'episodio precedente Non vinco Sì Sì Ora vince Cowboy Ve lo dico io Molto arrabbiata Ora vince Cowboy Il campione Allora Così E mi arriva un altro più due Mi arrabbio eh Ma perché quello parte pescando ogni volta Povero Ma che adesso Allora È una sfida No ma l'unica che ho E la facciamo così va Opla Ok Opla Perfetto Aia Sono molto arrabbiata Ah dobbiamo Vai Steffo Far così dai No dai Avevo Steffo sono piena di più due Grazie Ho bisogno delle tue carte Steffo Oh Rubagli le rubo Bravo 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 Va bene così Va bene così Va bene così Io ormai non guardo più faccia a nessuno Non mi interessa in che condizioni siate Non mi interessa qui niente Balla si Balla No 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 Feri no No Ok Uh grazie Oh Avete rotto eh È per questo che ho girato il giro Perché sapevo che avevamo quel più quattro Aia Feri Non c'è altro Era ovvio Ha solo due carte Mi spacco la faccia Però quindi sappiamo che non ha Magari ero bluff Sappiamo che non ha più blu Quindi mettete blu Esatto Ma cambiatemi il giro Sono piena di robe raga Sono piena di robe Tranquilla Feri Cosa hai fatto? Tranquilla cosa hai fatto Mark? Tranquilla Non hai fatto nulla No eh Vieni qui Vieni qui Adesso me la posso prendere con Steffo Perfetto Quindi il giro mi va bene così Dai Un salto Così puoi prendertela prima Bravissima Poi io direi che faccio così Questo stai vincendo Fede Vuoi un video dove Mark vince due volte Fede? Sì Davvero? Sì Va bene E guarda cosa tutto ha Che ci posso fare io? Uh Io non ce l'ho Uh Non ce l'ho Anche io Cavolo Cowboy è stato cattivo Maledetto infame Bella questa mossa cowboy Mi è piaciuta anche a me Dai È stata proprio interessante No io gli spaccato Ma quindi se Sono tornati amici Ma se poi ricambiamo giro non gioca ancora Marco Capito? Siete tornati amici per caso? Sì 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 A convenienza All'occasione Non ho detto uno Fesca schifoso No giuro Quanto subisci? L'ho segnalato anche io Sono colpevole Ero proprio lì spammando lo dito Come una matta Siete dei dannati Che scherzo Perfetto almeno Dai non ti faccio le cose alle spalle Che scherzo Uh State bullizzando voi in questo Le sperle che sta prendendo Marco in questa partita No No Viene ruba No Dicci colore Marco È rosso Ok Non mettiamo rosso Ok Allora non ce l'ha Ok Non c'è niente Sono molto triste in questo momento Era il suo momento Ed è finita già Va bene Guarda che sei l'altro con tre carte E sei uguale a lui Ma porca miseria Uh Ma guarda Che fortuna Eh già Tieni Cambia colore almeno Certo Stefo Cosa stai pensando? Tienitele Tienitele Che poi te ne arrivano sei Non c'è niente Ma porca miseria Cos'è a rosso quindi? Eh mi sembra di sì Perché le carte poi sono cambiate Farei più due No No niente che lo posso ostacolare Ho solo un cambio giro Ok Non farlo Posso fare solo così No A rosso lui Sei pazza sei Ah Quindi a rosso Ok E' un trip questa roba No Feri Stefo Adesso a rosso Oh Ora c'è il bot Oh my god Non ha detto uno Non ha detto uno Più due Subisci Botti in fame Per te sono le love Ok Questa è la partita più lunga Raga Sì Qua ci stiamo giocando l'onore Però non l'ho detto L'ho cliccato e mi è sparito Ma dai Sta roba non funziona però Anche a me è successo Eh io l'ho cliccato E mica sto con me il bot Ok Raga il bot è di nuovo in vantaggio Non lo so Uno Maledetto Non ci credo Ma guardate questo Più quattro Io ti sfido Anche se hai usato una carta Eh no Questo l'ho peggiorato Feri qualcosa? No non ho niente Feri non può vincere Io non ho nulla Non ho niente Non ho niente Rosso Ho messo un tre Niente Feri Eh io ho rosso È finito Ho rosso È finita È finito Cioè nell'onore ha vinto il bot Bene Io l'avevo detto all'inizio del precedente video Che va sempre a finire così Che si litiga e vincono sempre i bot Ragazzi la prossima partita decide tutto Se Kaubi vince per la seconda volta È accaduto ciò che ho detto Perché avrebbe vinto due volte lui Una volta io Una volta Mark Preparatevi Io vi dico di stare molto attenti Ok Porca Partiamo subito così? Feri parte sempre così Tutte le volte Siamo belli che incattivi Ti noto Allora Feri ero solo questa Non ci posso fare nulla Maledetto schifoso Non ho altro Allora guarda ne avrà sicuramente uno lui No Ecco qua Ok Ma mi piacevano le mie carte Guarda che Kaubi è pieno di più due cose per bloccare Vi avviso Aia Ah Ah Il cambio giro sarebbe interessante Mark Ah Eh c'erano le mie carte Facciamo così va Per adesso ci giochiamo in questo modo Feri ha cinque carte No Cambio giro Ok No che poi me le piglio io No Feri No so che cos'ha Quindi Aia Però è un po' stupido Non sto dando nulla Ok Io non so come faccio a non avere carte Che schifo di mano che c'ho Queste sono le carte di Mark secondo me Brutte come la fame Uh Pego le carte sue io Ma ne ha di più di te Eh ma lui c'è Deve cambiare tanto Facciamo così Facciamo così Sbagliato Eh Ciu Scusate mi ho starnutito Eh Io l'avevo detto Il bot meno male che non le ho usate Guarda Eh appunto Allora Va bene Va bene Perché il bot è più strategico Ah È più tattico È solo più stupido Ok Feri ha due carte Quindi se metti più due È stupido Ok Ok Eh dai Cosa sta succedendo Non sta arrivando qualcuno No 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 CTRL Alt John No Vai via Vai via Stai rovinando il nostro video Ma ha rovinato tutto No raga Ridateci cowboy Scusate Era in vantaggio Ormai non vale più la sfida Questo mi blocca Così Feri va a uno Ma che è uno Ormai Non mi sta capitando Ma cosa sta No raga Deve morire questo Ma è arrivato sto altro giorno Ma chi è che Gioina uno Per giocare da solo Scusate Ma non lo so Cioè noi siamo in parte E stiamo facendo un video Ma chi è che è così triste Che di mattina O chissà Che orario Esatto Però perché mi sembra Che gioina da solo A cercare una partita di uno No Cosa Raga Sì Non mi piacete Adesso lo clicco Prima di lanciare Questa la tecnica Ed è lui Il campione Di questo gioco Incredibile di carte Ha salutato John De Mark Per distrarci E vincere Questo ha fatto Feri Questo ha fatto Feri Alla fine Zero vittoria Imbarazzante Oserei dire Ho riscattato Tutte le sconfitting Feri Sì Stai arrivato Miopo Meglio Miopo Di me Beh Allora La dimostrazione Che questo gioco È totalmente a caso È il fatto che Il campione di oggi È Mark Quindi Non ho altro Da aggiungere Per oggi Non ho bisogno Di giustificarmi Né nulla Adesso ribatto Anche la carta Qua sotto Con un paio Altri video Iscrivetevi al canale Cappellina E ci vediamo Al prossimo video Ciao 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 Ciao